Erzuli sta scendendo senza fretta quando ecco che da una nuvoletta esce San Pietro e gli emette fretta c'ho da mettere la gente per la strada c'ho da far cantare d'amore la contrada c'ho da fare splendide i monumenti per gli stranieri che se li troveno davanti tu amico mio, vatti a riposar che poi domani tu potrai tornare a splenne arto sopra sta città Erzuli spensa allora li bollori si ritirò nel buio coi colori tirando un gran sospiro di soglievo San Pietro lo seguitte col pensiero con lo sguardo fisso sopra il mondo intero poi mise nel cassetto tutti i sogni e si addormitte col cuore più leggero Dormi Roma, dormi, diglia sonni che domani presto tu dovrai ritornare a splenne arta come la città probabilmente la più bella che c'è stata un mucchio d'angeli allora sorti fora e disse in coro forte buonasera spensero il lume rosso dell'aurora e se fece notte puro sulla terra